Buonasera a tutti, bentrovati alle degustazioni delle ore 17. Questa sera vi porto in Versilia, perché voglio parlare di una piccola azienda appunto di questa terra. Una terra che di solito consuma vino, in questo caso invece produce vino. Siamo a Strettoia, in provincia di Lucca, siamo sulle colline sopra la Versilia, si vede da queste vigne, si vede in lontananza il mare che porta le sue brezze, porta il suo clima estremamente dolce, rinfrescante, davvero una posizione molto, molto bella. Due amici si incontrano per la passione per il vino, uno è svizzero, Walter Attenschwiller, è un docente universitario, lavora all'Università di Ginevra, si occupa di comunicazione. Un altro invece è un uomo dalla Versilia, si chiama Antonio Antoni, si occupa soprattutto di impianti fotovoltaici, di energia solare. L'amore per il vino li ha fatti incontrare, l'amore per il vino fa in modo che nel 1991 acquistino appunto questa tenuta che si chiama Metati Rosso. Cominciano a piantare una vigna con tanto amore, con tanta cura, ognuno la fa questo lavoro naturalmente come secondo lavoro, per cui quando hanno un pochettino di tempo libero si dedicano all'agricoltura, alla coltura appunto della vite e naturalmente continuano a fare il loro lavoro. Il primo vino arriva nel 2000 e dal 2000 ad oggi naturalmente hanno continuato a produrre i loro vini, due soltanto, uno bianco e uno rosso, con tanto amore, con tanta cura, con tanta passione. Non ci sono grandi fini commerciali naturalmente perché vivono d'altro, ma è appunto la passione. Allora la passione va premiata e allora vogliamo assaggiare appunto questo vino che si chiama Metati Rosso. È un vino prodotto con uve internazionali, un taglio cosiddetto taglio bordolese, ha l'85% di Merlot e il 15% di Cabernet Sauvignon. Ecco qua. Versiamo allora questo Metati Rosso, è un vino del 2007, vedete dal suo bel colore rubino vivace, tende a dare un'impressione molto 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 fresca, molto molto vivace. Teniamo conto che siamo in un ambiente abbastanza insolito per la viticoltura, qui non vi è una grandissima tradizione vitivinicola, vi è qualche cosa più a nord, nella provincia di Massa Carrara, nei Colli di Luni, oppure più decisamente a sud, verso la costa livornese. Qui è stato, come dire, un pochettino un loro azzardo, quello di voler piantare una vigna per ricavarci un vino di buona qualità. E vediamo appunto se ci sono riusciti. Il profumo è piuttosto ricco, intenso, ha una buona, come dire, espressione vegetale, ha subito questo lieve tocco appena appena erbaceo, appena appena di foglie di alloro, appena appena di foglie di bosso, molto, molto leggero. Ha questo tocco quindi vegetale molto elegante perché è subito rafforzato da questo incontro fruttato, molto dolce, molto morbido, bello maturo, che ricorda tantissimo i frutti di bosco, il ribes nero, il mirtillo. Ha questa espressione fruttata molto decisa, molto netta, che porta subito il suo apporto all'insieme del vino, dando quindi una sensazione matura e fresca assieme. Anche al gusto, l'insieme dei toni freschi è nettamente superiore a quello dei toni, come dire, più dolci e più maturi. Vi è quindi questo frutto appena colto, molto fresco, molto rinfrescato da questo tocco ancora vagamente erbaceo, questo gusto appena appena verde che dà una grande freschezza, dà una grande finezza alla sensazione gustativa. Non soltanto quindi un frutto dolce, maturo, tipico di questi vitigni bordolesi, belli polposi, ma anche questo elemento vegetale che dà una bella freschezza, una bella fragranza. Un vino quindi molto misurato, molto equilibrato, che bene appunto si esprime con questo insieme di note fruttate, vegetali, con questa speziatura bella sottile e una tannicità naturalmente finissima, morbida, estremamente
dolce, ben levigata, che dà una sensazione gustativa particolarmente fine, elegante, molto molto morbida. Benissimo allora, bravissimi ai due nostri viticoltori, uno svizzero e uno versiliese, e anche a voi auguro di poter assaggiare il Metati Rosso e vi do appuntamento per una delle prossime serate.